Pugni d'acciaio Amici, la sapete la novità? Veniamo in vacanza con voi! Sì, con i nuovissimi sandalini Tartos! Colorati, resistenti, comodi! I sandalini Tartos con la lama ninja in omaggio sono... Silvana! Vamos a giocare all'Allegro Cantiere! Viene giocare all'Allegro Cantiere, questo gioco più bello del mondo! L'Allegro Cantiere è molto divertente, mira quante cose fa! Viene giocare all'Allegro Cantiere, questo gioco più bello del mondo! Carica, descarica, soleva, raccoglie, avanti e inbrio! Vamos amigos! E allora... Viene giocare all'Allegro Cantiere, ti direi che mi letti di più! L'Allegro Cantiere è favoloso! È un'esclusiva... Giochi preziosi! Parmalat regala le felpe dei grandi club del calcio italiano! Raccoglie anche tu i punti di latte e yogurt Parmalat! La raccolta continua fino al 30 settembre! Indossa la felpa dei tuoi campioni con Parmalat! Latte e yogurt da campioni! Mario! Mario! A grande richiesta è tornato! Mario! Grande! Con ancora più poteri! Arriva fino al cielo! Super Mario Bros. 3! Nintendo! Il più venduto nel mondo! Guarda quanti mondi ci sono per te! Tanti mondi folli, tutti da giocare! Polly Pocket! Polly Pocket! Polly Pocket! Polly Pocket! Polly Pocket! La tua vica piccina che sta sempre con te! Polly Pocket! Tutto un mondo a portata di mano! Da Mattel! No, non ce la farò mai! Vediamo come te la cade! Con una colazione col gusto dell'energia e le vitamine vincenti dei miei Frosties ce la farai! I miei Frosties? Mortissimi! Frosties! La parte vincente di una colazione non ti ente! E se è una tigre! Con i Frosties che lo stai! E la tigre che in te! Transformers! Predator! La potenza nel cielo! Predator! Trasformazione! Wow! Sparanti! Predator con Megavision! Il potente visore telescopico Predator! La nuova generazione Transformers da G! Transformers! Transformers Turbo Master! I nuovi eroi! Turbo Master! Trasformazione! Wow! Sparanti! Turbo Master! La nuova generazione Transformers! Sempre un'emozione in più da G! Transformers! I Dandan Watch! I Dandan Watch! Gli esclusivi orologi! In regalo con Danone Junior! Danito e Danì! Ti presentano questo programma! Fun eleo! I D Ett Camino! I Dicket Camino! I Dousedré! I D呵me Tucson! I Dettещim! Grazie.